Grazie Buonasera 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 Grazie a tutti. Grazie a tutti. Io, Valentina, accordo te gli ali come il mio sforzo. Con la grazia di Cristo prometto di esservi fedele per sempre, nella gioia e nel dolore, nella salute e nella malattia, e di amarti e onorarti tutti i giorni della mia vita. Grazie. Il Signore onnipotente e misericordioso conferi il consenso che avete fatto davanti alla terra e si degni di colmarvi del suo benedizione. L'uomo non ho di separare ciò che è Dio, il Signore benedito. Questi anelli che vi donavano, fandevano lì, in segni di amore e di fedeltà. Valentina, ricevi quest'anello, segno del mio amore e della mia diventà. Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Diano, ricevi quest'anello, segno del mio amore e della mia diventà. Dio, fate un applauso. Dio, fate un applauso. Viva l'isposizione! Viva l'isposizione! Viva l'isposizione! Viva l'isposizione! Viva l'isposizione! Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.